E non sono più Catrina, sono Catrina Creatina Jimbrough, episodio 2 Cos'è? Ho fatto il leg day Guarda qua, il canale di Suez Sui scegli Fai da mangiare Ma fai da mangiare glielo dice tua sorella Ma scoppi se ti pungo Ma che scoppio? Io non prendo anabolizzante Guarda, come un ballottino Grazie che mi hai fatto il bollo Ora è perfetto Cos'è sta schifizzo qua? Che poi ti porto in ospedale Basta che non muoio secco, poi va bene No, la pozione è magica, la pozione è magica Fabio non ne butto il 200 100, è diviso, dai, 100, basta Non mi piace, fai No, non toccare la colomba È tutto mio, a parte un pochino Catrina